Vi ricordate del maxi furto avvenuto alla gioielleria di Omarcara? Ne ho parlato in un precedente video se vi interessa. Pensate che i carabinieri hanno messo le manette a ben 3 uomini a Sassari, proprio per questo colpo, dove avevano rubato una furtiva di oltre 30.000 euro. Questi stessi individui avevano anche tentato, per fortuna senza successo, di svaligiare il supermercato a Pula. Un doppio colpo, insomma, che per fortuna non è andato come speravano. Ma andiamo per ordine. Il maxi furto alla gioielleria di Omarcara è avvenuto a Elmas la notte del 29 luglio. Il metodo è quello che ormai sembra il loro marchio di fabbrica, sono vetri spaccati in centro della merce in pochi minuti. Sono riusciti a entrare forzando la porta d'ingresso e una volta dentro hanno manato i frantumi in diverse vetrine, portando via tutti i gioielli che c'erano. Un vero blitzlampo. Poi c'è stato questo tentato furto al supermercato di Pula, avvenuto la notte precedente all'arresto. Qui la scena è quasi da film. I tre col volto coperto da scalacollo e capelli hanno usato un'auto rubata per sfondare la vetrata della porta d'ingresso del supermercato. E il loro obiettivo non era la merce sui scaffali, ma una cassaforte. Hanno provato a portarla via usando delle funi legate a un'altra vettura, ma qui per loro sfortuna qualcosa è andato storto e non sono usciti nel loro intento. Così sono stati costretti a fuggire precipitosamente. Ma come sono stati beccati? Grazie alle indagini accurate dei carabinieri, condotte in sinergia con i colleghi di Cagliari. Un lavoro certosino che ha visto analisi di numerose immagini provenienti dagli impianti di videosorveglianza. Pensate a quante ore di filmati avranno dovuto visionare. Però grazie a questi accertamenti sono riusciti a identificare i malviventi, ritracciandoli a Sassari al termine di meticolose ricerche a cui hanno partecipato numerose pattuglie. Un vero lavoro di squadra. E cosa hanno trovato i carabinieri durante le perquisizioni personali e poi nelle loro abitazioni? Un bottino niente male e attrezzi del mestiere. Parliamo di 63 monili in oro, tra anelli, bracciali e collane, per un valore complessivo di circa 20.000 euro. Però attenzione amici, perché il furto alla gioielleria era di 30.000 euro. Quindi c'è un interessante spunto di riflessione. Cosa sarà successo ai restanti gioielli? Le ipotesi sono due, o erano già stati piazzati o questa è solo parte del bottino. Poi c'erano 3 radioportatili, roba da veri professionisti del furto per comunicare tra loro probabilmente, una cinghia identica a quelle usate per sradicare casseforti, un indizio chiarissimo sul loro tentato colpo al supermercato. Anche alcune torce frontali essenziali per reagire al buio e una somma in contanti di 700 euro. Il ritrovamento di monili in oro è stato fondamentale per collegare i due eventi e appurare che questi stessi soggetti erano responsabili anche del furto alla gioielleria di Elmas. Un lavoro eccezionale, coordinato dalla Procura della Repubblica di Sassari. E la buona notizia per il proprietario della gioielleria è che la furtiva verrà restituita nelle prossime ore. E voi cosa ne pensate? Credete che questo tipo di furti con spaccata sia in aumento o le indagini stanno diventando sempre più efficaci nel bloccare queste bande?